cantiere vasto, quel peccator sorrendo ai capelli del capo che gli aveva dietro guasti. Poi cominciò: tu vuoi che io rinnovandi disperato il dolor per il cor mi preme, già pur pensando per gli occhi non ne favelli, ma se le mie parole sardi insieme che frutti l'infamia ai traditori che io rodo, parlar e lacrimar vedrai insieme. Io non so chi tu sei, né per che modo venuto sei qua giù, ma fiorentino mi sembri veramente quando io t'odo. Tu devi saper, io fui conte Ugolino, e questi per l'arcivescovo Ruggeri. Ora ti dirò per chi sono qua vicino, chiunque per l'effetto dei suoi mali pensieri, fidandomi di lui, io fossi preso e poscia morto, dir non è mestieri. Però quel che non puoi avere inteso, cioè le pene e la morte mia che creda, lo dirò e la saprai, se non ho offeso. Credo il rifugio dentro della nuda, la quale termine al titolo della fame, e in che conviene ancor che altrui si giuda, ma veniva mostrato per lo suo strame più lume già, quando io feci il mal sogno che del futuro mi squarciò il velame. Questi pareva mio maestro e donno, cacciando il lupo e le piccini al monte, perché pisano vedere il lucca in nonno, con canne magre, studiose e conte, gualandi con sismonti e con lanfranchi, s'aveva messi dinanzi dalla fronte, in piccio il corso, mi pagliano stanchi lo padre e i figli, e con l'agute scane mi pare a loro vedere tender i fianchi. Quando fui destro innanzi, la dimane pianger sentì, fra il sonno i miei figliuoli che erano con meco, e domandar del pane. Sei crudele se tu già non ti duoli, pensando ciò che il mio cor senziava, e se non piangi, di che pianger suoli?